vento che vola nel bosco, cantiamo l'inno della vittoria. Volano, voliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è. Vola sempre più in alto, con coraggio noi lottiamo, uniti avanti andiamo, volano valle per vincere. Nome dell'onore e della gloria, nella sconfitta il volano è il nostro amore, la nostra storia, la nostra vita. Siamo con te, volano, vogliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è. Sei la squadra migliore che c'è.
Briani, quando vuoi aprimi il microfono. Fare in che modo mi sono posizionato? Allora, postazione messa su in maniera... Boh, non so come definirla, nella maniera migliore possibile, ma siamo riusciti ad aprire la nostra diretta. Abbiamo uno scoutman con il suo tavolino, abbiamo una regista con uno sgabello, io con un microfono appoggiato, quindi siamo riusciti a fare a preparare tutto l'occorrente per questa partita. E quindi siamo pronti per questa diretta. Amiche ed amici sportivi, buon pomeriggio da Lorenzo Minacapelli. Siamo in diretta dalle scuole medie Argentario di Cognole, vicino a Trento, per la 15ª giornata, seconda giornata di ritorno del campionato di Serie B1 Girone A, che vede a confronto la Trentino Energia Argentario e la Rotoplas Volatile Volley, il derby trentino di questa Serie B1. La Rotoplas ci arriva con una vittoria per 3-0 contro il Volley Parella Torino. L'Argentario invece con una sconfitta per 3-0 rimediata in trasferta contro la Clerici Autocabbiate. Le squadre stanno già per scendere in campo. Eccole qua che scendono. Arriva l'applauso delle due formazioni e il saluto della troupe delle due panchine. Allora, gli arbitri dell'incontro di questa partita sono la signora Marta Cavalera di Modena, assistita dal secondo arbitro, la signora Paola Scognamiglio, sempre di Modena. Non è qua presente perché purtroppo è malato il nostro speaker ufficiale dell'Arena Biancorossa, Paolo Scrinzi. Mandiamo un saluto, che ci sta seguendo sicuramente via etere da casa sua a Volano, quindi mandiamo un gran saluto. Allora, le squadre stanno per scendere in campo. L'unica nota, diciamo, negativa della formazione di Diego Ficarra è che ancora manca l'appello Matilde Maines d'acquisto, che però è qui comunque a dare manforte col tifo alla formazione biancorossa. E quindi siamo pronti a cominciare. Non c'è lo speaker, quindi Paolo, per far la battuta, hai vinto già tu di partenza. Anche se sei immalato, hai già vinto tu. Esatto, ridendoci un po' su. Allora, l'arbitro richiama le due squadre in campo e quindi siamo quasi pronti a cominciare. Andrea, dimmi se ci sono problemi di posizione, perché io più di così non so come meglio posizionarmi. Saluto allora il nostro Andrea Zeni, che incredibile a dirsi, ma è qua, è qui con noi in trasferta. La trasferta più attaccata, che anzi è più vicino lui a casa che noi di Volano e Rovereto. Saluto anche Silvia Briani, che è qua alla mia destra. E saluto anche Simone Zoni, il nostro direttore sportivo. La triade biancorossa, possiamo definirla così, che mi tiene d'occhio nel mio lavoro. Primo servizio della partita sarà affidato alla Trentino Energia Argentario, con Chiara Groff al servizio. La ex di turno tra le file dell'Argentario è Anna Cramerotti, che ha fatto un anno al Volano Volley nella stagione 21-22, se ricordo bene, la 22-23. Adesso un piccolo vuoto di memoria. E dal lato nostro invece la ex è Jessica De Val. Queste sono le due note delle due formazioni. Allora, Chiara Groff al servizio, la capitana dell'Argentario. Servizio battuto. Riceve Camilla Ferrari, zona Bortoli. Attacca Carlotta Petruzziello, vincente l'attacco. Nulla da fare per Caterina Alessi. Primo punto per il Rotoplas Volano Volley. 1-0 il punteggio. Pronta Carlotta Petruzziello al servizio. Servizio battuto. Riceve il libero Battistoni.
Poi attacco con mani out di Monica Costalunga. Pareggio. Uno pari adesso. Serena Sfredo al servizio. Serve su Djugovac, Bortoli. Romano palla lunga. Va a toccare il nastro esterno della rete. Secondo punto per l'Argentario che si porta in vantaggio in questa prima frazione di gioco. Battuta. Sì, ha toccato l'asta. Ancora al servizio Sfredo. Giuditta. Stavolta l'attacco è vincente. 2 pari. Con Giuditta Romano. Pronta Camilla. Ferrari al servizio. Battuto il servizio da Ferrari. Il ricevimento da parte di Groff. Tentativo ad attacco al centro che viene murato. Viene murato 2 volte Giuditta. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Punto del 3-2. Punto del 3-2. Ancora Camilla Ferrari al servizio. Battuto sempre su Groff. Ace! (4-2) il punteggio ace di Camilla Ferrari. Pronta nuovamente al servizio proprio lei. Battuto. Groff, palleggio di Zara. Tentativo d'attacco di Alessi che non è andato a buon fine. Allora ci prova la con successo Monica Costalunga. Tentativo a 2 Monaco Ferrari. La palla però in difesa si alza troppo e va a toccare il tetto. 3-4. Caterina Alessi al servizio per la formazione della Trentino Energia Argentario. Battuto il servizio, riceve Monaco Bortoli. Djugovac, mani out. Nulla da fare per Matilde Zara. 5-3 il punteggio. Giuditta Romano al servizio. Giudi, battuto. Eseguito Battistoni. Prova l'attacco. Out di Matilde Zara. 6-3. Ah, Pixner, scusate. Amelie Joic, Pixner. Giuditta Romano al servizio sul 3-6 a favore di Volano Volley. Groff. Zara. Attacco vincente di Groff. Costalunga, scusate. Non riesco a leggerli davvero i numeri di maglia data questa postazione. Fortuna che abbiamo Andrea Zeri che mi corregge. Battuto. Fucilata su Ferrari. Matilde Maines da qui. Sì. Martinez Volsi, scusate. Djugovac. Ferrari. Attacca Djugovac. Battistoni difende Zara. Attacco vincente di Costalunga. Quinto punto a favore di Argentario. Monica Costalunga al servizio per Argentario sul 5-6. Battuto. Riceve Djugovac, Bortoli. Attacca Djugovac. Effettiva la difesa dell'Argentario. Dall'altra parte Groff, però la zona è giocabile ancora Djugovac, però dall'altra parte Matilde Zara la mette in un punto imprendibile per le maglie bianco-rosse. Parità di nuovo alla palestra delle scuole medie Argentario a Cognola. 6 pari.
Ferrari, Bortoli, Martinez Volskic difende Zara. Viene murato l'attacco di Groff. Ancora Groff. Difeso questa volta Monaco. Ferrari in bagger, zona Djugovac. Attacca Djugovac, ma c'è la difesa di Costalunga. Zara. Ancora Groff ad attaccare stavolta Ferrari. Bordoli subito, Battistoni ci mette una pezza. Groff, murata. 7-6 il punteggio. In realtà non è un muro ma un attacco sbagliato. Infatti secondo me era... Allora, di nuovo vantaggio per la Rotobla. Svolano volle sul 7-6 adesso nel corso di questa prima frazione di gioco. Bortoli. Groff forse, poi difficoltà Zara. Tentativo a pallonetto dell'Argentario che però non va a buon fine. Attacca Petruziello ma l'attacco è out. 7 pari il punteggio. Sette pari. Amali. Joyce Pixner al servizio. Riceve Djugovac. Bortoli. Petruziello ha una mano. Difende l'Argentario. Bortoli al centro. Ferrari attacca. Murata da Chiara Groff. Vantaggio Argentario. Ancora Pixner al servizio. Battuto Bortoli, Monaco Bortoli. Djugovac. Difeso ancora Argentario. Si prova anche la rota. Va subito Martinez Volskic. Ludo. 8 pari. Linda Djugovac al servizio. Battuto. Ricevuto Groff. Zara. Groff. Palla in campo. Attacco vincente di Groff. Chiara Groff. Adesso Matilde Zara al servizio. Sul 9-8 a favore dell'Argentario. Riceve Ferrari il servizio di Zara. Attacca Djugovac. Ma va a pestare la linea dei 3 metri. Quindi 10° punto a favore dell'Argentario. Forse arriverà il time out. Eccolo qua, sponsor. Di nuovo in diretta dalla palestra delle scuole medie dell'Argentario. 10-8 al punteggio a favore della Trentino e Energia Argentario nel corso del primo set. Allora, con Matilde Zara al servizio ricomincia la partita. Monaco. Bortoli. Carlotta Murata. Bortoli. Petruziello con tanto impegno la mette dall'altra parte. Zara. Groff, un pallonetto, Monaco, Ferrari, ancora giocabile per l'Argentario con Zara che attacca per Groff. Punto vincente di Chiara Groff, la capitana. 11-8. Ancora Zara al servizio. Momento difficile per la formazione di Diego Ficarra. Devono cercare di risollevarsi subito. Ferrari. Palla andava out, ma c'è l'invasione di Ferrari. Rimane in peggio purtroppo stazione, peccato. 12-8.
Pronto. Riceve Ferrari ma arriva l'Ace. Più 5 dell'Argentario. 13-8. Momento difficilissimo in questo momento. Ancora Zara al servizio. Autrice poco fa dell'Ace. Battuto Ferrari. Ancora Ace. 14-8 per l'Argentario. Ancora su Ferrari. Monaco. Ferrari attacca ma c'è la difesa di Zara. Groff attacca. 15-8 Matilde e Zara. Scusate Groff, scusate, ormai sono veramente nel pallone anch'io. Chiedo veramente scusa al pubblico. 15-8. Ancora Zara al servizio. Ottimo break da parte dell'Argentario, che in questo momento abbia fatto un parziale di almeno di 5-0, se non di più. Petruziello a pallonetto difende la 18. Poi sbaglia Groff per l'attacco. Si vede qua questo break. Credo che era quasi un 7-0. 5-6-0. 5-0. Allora non avevo contato male. Ludovica Martinez Volskis al servizio. Battuto. Zara. Groff. Ecco lì. Ferrari. Si spegne. In rete l'attacco di Ferrari. 16-9. Chiara Groff. Battuto. Jugovas riceve il servizio. Bortoli attacca Romano. Murata da Alessi. Proposto 2005. 17-9. Battuto Petruziello. 10-17. Pronta Petruziello. Battuto. Di Piedari. Monaco. Jugovat. Forse c'era il quarto tocco, però non ne ho la conferma. Ancora giocabile a Ferrari. Jugovat. Difeso Battistoni. Ancora Monaco difeso. Bortoli. Petruziello. Murata. Si è dovuto impegnare anche qua Petruziello. Giocabile ancora. C'è la free ball. Giuditta Romano. Bortoli. Giuditta. Colmani. Che c'è? C'è il tocco di Bortoli. Sul tocco a muro. 18-10. Giugo la Monaco. Un 3 sulla palla, non se la chiama nessuno. Alessi ha provato. C'è stato un po' il muro. Petruziello. Carli. 18-11. Ferrari battuto.
riceve Costalunga. Giocabile per la Rotoblast adesso questa palla con Jugovac che viene murata. Bortoli. Jugovac. Sfondato il muro. Alessi, Pixner. 12-18. Pronta Ferrari al servizio, 18-12, ancora lei. Battuto. Zara. Provato l'attacco, Costalunga. Adesso ci prova Groff, ma difende Monaco. Bortoli. Scusate, Romano. Giudi. Jugovac. Attacco è out. 19-12. C'è un cambio per la formazione dell'Argentario. Esce la numero 18 Alessi ed entra la numero 2 Flaminia Giusti. Flaminia Giusti. Giusti, servizio battuto. Palla in campo. 20-12. Ho provato a battezzare l'auto, ma la palla è in campo di quasi 1 metro. Ancora Flaminia Giusti al servizio. Battuto. Ferrari. Bortoli. Attacca Jugovac. Difesa di Battistoni. Zara. Attacco. Fischiata l'invasione alla Rotoblast. 21-12. Arriverà il time out. Sponsor. Di nuovo in diretta dalla Scuole Medie Argentario. 21-12 il punteggio a favore dell'Argentario nel corso di questo primo set. Momento difficile in questo primo set per la Rotoblast, dopo aver condotto una quasi prima parte. Dalla seconda parte in poi è stato un monopolio dell'Argentario. Giuditta, salvataggio di Battistoni. Poi ci ha provato Costalunga. Petruzziello. Attacco vincente. 21-13. Giuditta, Romano al servizio nel corso del primo set. Battuto. Ricevuto Groff, Zara. Tentativo di Costalunga che non è andato a buon fine per la difesa di Romano. Jugovac, murata da Pixner. 22-13. Monica Costalunga al servizio. Battuto, riceve Ferrari, però c'è la free ball, Concezza. Che bomba. Argentario veramente implacabile in questo primo set, bisogna riconoscerlo. 23-13. Ancora Costalunga al servizio. Battuto. Monaco. Forse lunga. Bortoli vince il duello a muro con Zara. 23-14. Pronta Bortoli. Battuto. Palla ace. 15-23 alla Bortoli.
Bortoli. Zara. Tentativo di Pickner che non va a buon fine. Allora ci prova Djugovac dall'altra parte. Attacco vincente di Linda Djugovac. 16-23. Prova a rifarsi sotto. Time out sponsor. Di nuovo in diretta dalla scuola media di Argentario a Cognola. Siamo sul punteggio di 23-16 a favore dell'Argentario. Pronta Lalla Bortoli al servizio. Fa tutto. Riceve Battistoni. Zara. Murata, Groff, ancora Zara. Zona ancora Groff, ancora Murata. Dall'altra parte Giusti concede una free ball. Attacca Petruziello. Carlotta Petruziello 17-23. Ancora Lalla. Battuto Bortoli, ancora Battistoni. Subito Djugovac. 18-23 di difficoltà alla ricezione di Battistoni. Pronta Bortoli. Battuto. Ricevuto Groff che attacca. Vede qua un buon break di Lalla Bortoli. 18-24. Però diciamo un però. Se Tesore c'è un cambio. Esce Pixner ed entra la numero 5 Anna Cramerotti. No, dicevo, speriamo di ripartire per il secondo set con questo spirito che c'è stato con le giocate di Lalla Bortoli. Petruziello, mani, out. Lalla di Carli. 19-24. Linda Djugovac al servizio. Battuto. Ricevuto Costa Lunga. Palla dall'altra parte Petruziello. Palla in campo. 20-24. Allora 20-24. Subito a pallonetto ci ha provato Sfredo. Ci prova a ferrare a pallonetto Battistoni. Ci mette una pezza. Tentativo forse. Oh, bla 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 bla. Monaco. Petruziello, Murata. Vincente 25-20 la Murata che chiude il primo set. Andiamo con gli sponsor. E attenzione, però c'è un problema per Camilla Ferrari. Andiamo con gli sponsor e speriamo nulla di grave. Torniamo tra poco.
allora. Durante più del solito sta pausa o sbaglio? Sì, ne do presto. Sì, Quindi siamo attivi. È cominciata la partita. Attacco vincente di Alessi. Siamo di nuovo in diretta dalla palestra delle scuole medie. La brutta notizia è che non c'è più in campo Camilla Ferrari, che speriamo non sia nulla di grave. Al momento per via precauzionale è stata tirata fuori. Al suo posto giocherà Svetlana Longa. Pallonetto di Alessi. Bortoli. Svetlana Longa. Primo punto del secondo set con Svetlana Longa. Uno pari. Vediamo i punti di squadra cominciando dall'Argentario. 1 Giusti, 5 Groff, 1 Pixner, 6 Costalunga, 3 Zara, 1 Sfredo e 1 Alessi. 18 punti di squadra e 7 su errori della Rotblast. Servizio di Longa, riceve Battistoni. La prova a attaccare Scusate, aveva attaccato Costalunga, aveva attaccato. Si riprova Costalunga, mani out di Giuditta Romano. 2-1 per l'Argentario. Vediamo i punti di squadra della Rotblast. 2 Martinez Volskis, 4 Giugovas, 2 Romano, 7 Petrustiello, 2 Bortoli, 1 Ferrari. 18 punti di squadra e 2 su errore dell'Argentario, che è stata ha fatto meno infrazioni. Alessi, battuto. Forse palla un po' lunghetta. Zara. Muro vincente di Bortoli. 2 pari allora. Muro di Lalla Bortoli. Giuditta Romano al servizio. Giuditta, servizio battuto. Ha ricevuto Groff. Zara, subito attacco vincente di Pixner. 3-2 per l'Argentario. Pronta Costalunga al servizio. Battuto. Bortoli. Jugovac, punto vincente, 3 pari. Lalla Bortoli al servizio. Battuto. Riceve Battistoni. Zara. Pixner. Jugovac! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 4-3 per la Rotblast. Battuto da Bortoli.
Bella palla di Bortoli. Altrettanto bello il pallonetto di Chiara Groff. 4 pari. Allora Amelie Joy Tiffner al servizio. Battuto Jugova con Seluga. Jugova. Palla in campo col muro vincente di Chiara Groff. 5-4 Argentario. Battuto Jugovas, Bortoli Petrucciello, Carli. 5 pari. Pronta Jugovas al servizio. Servizio battuto. Riceve Groff. Zara subito l'attacco di Sfredo. Però la salva la Rotoblat. Svetlana lunga. Però c'era, credo, l'invasione prima comunque nella metà campo dell'Argentario. - 5-6 allora il punteggio. Jugovas. Ricevuto Groff. Groff attacca. Bortoli. Monaco. Petrucciello. Salvato, se non erro, Costa Lunga. E poi attacca vincente Groff. Se ho visto bene l'attacco finale. 6 pari. Servizio di Zara. Petrucciello. Palla out. 7-6 Argentario in vantaggio adesso. Ancora Matilde Zara al servizio. E arriva l'ace. Matilde Zara. 8-6. Zara ancora lei al servizio. È anche molto fortunata. 9-6. Time out sponsor. Di nuovo in diretta dalla palestra delle scuole medie. Allora, riepilogo intanto com'è finito il primo set. 25-20 per la Trentino Energia Argentario. L'altro campo che sta giocando si è chiuso col medesimo risultato a favore del Savis Volley Academy contro la squadra del Volley Academy Valtellina e Valchiavenna. Ancora Zara. Servizio battuto. Bortoli. Carli. Difeso da Alessi. C'è la free ball concessa. Martinez Volskit. 7-9. Ludovica Martinez Volskis al servizio.
Battuto. Ha ricevuto Battistoni. Murata da Carli. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Ancora Martinez Volskis al servizio. Battuto. Andava out. Groff. Jugovas. Petruzzello in free ball. Groff. Zara. Attacca Groff. Difeso Jugovas. Ci ha provato Longa qui stavolta Bortoli e Susi. All'out. Palla in campo. Oh. Ma come in campo? Attenzione su Cognamiglio. Secondo arbitro sta andando dal primo. Vediamo. Cambiata la decisione, infatti. Se la palla era in campo. Se era in campo se questo era appunto c'era Toccamuro. Infatti è quello che stavo dicendo. Se questo era appunto vuol dire il Toccamuro, non la palla in campo. 9 pari allora. Ci ha pensato Scognamiglio a rimettere in asse la bilancia. Ancora Martinez Volskis. Riceve Groff. Attacco tentato da Costalunga. Petruzzello. Palla. Invasione. Vantaggio Rotoblas 10-9. Martinez Volskis al servizio. Battuto Volskis. Ricevuto. Ancora Longa. Free ball. Giudita col tocco. Allora 10 pari il punteggio. Servizio di Groff. Jugovas. Bortoli. Petruzzello. Carlotta Petruzzello. 11-10. Servizio di Petruzzello. Battistoni. Ace! Sponsor. Se quello è punto è Toccamuro. Credo peggiore, però l'ho trovato a volta. In quella nuova palestra. Non batteva più il sole. Di nuovo in diretta scuole medie Argentario. Servizio di Petruzzello. Riceve Groff. Zara. Tentativo d'attacco. Andato non a buon fine di Costalunga. Giugo. 11-12. Allora Serena Sfredo al servizio. Battuto. Ricevuto Longa. Svetlana Longa.
13-11. Svetlana Longa al servizio. Battuto. Ricevuto Groff. Zara attacca subito Pitner. Oh! Forse c'era la portata. Però Petruziello non riesce a metterla nella metà campo. Forse è meglio così. Pronta Flaminia Giusti andare al servizio e al suo posto lascia il posto Caterina Alessi, numero 18. 12-13 punteggio. Flaminia Giusti. Riceve Monaco Bortoli. Attacca Giuditta. Invasione. O la Lalla o la Giuditta. Non l'ho visto. Io ho visto che si sono girati un po' e non capivano chi. Flaminia Giusti ancora lei al servizio. 13 pari il punteggio. Jugovac. Difeso Groff. E col mani out Costa Lunga porta in vantaggio l'Argentario. 14-13 punteggio. Ancora Giusti, servizio battuto. Portoli. Giuditta. Quindi a 13. Pronto. Forse ancora Flaminia Giusti. 15-13. Battuto il servizio. Riceve Jugovac. Bortoli. Jugovac passa l'attacco. Jugovac. Ace. Ace Giuditta Romano. 15 pari. Ancora Giuditta. Zara a due mani prova l'attacco Groff. Si prova Giuditta. Poi Martinez Volskit. La grinta di Martinez Volskit. Pronta Giuditta Romano, servizio batto, ha ricevuto Giusti. Muro! Martinez Volskit! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Sponsor. In diretta dalla palestra delle scuole medie di Argentario a Cognola. 17-15 punteggi a favore di Roto Blasvolano Volley. Non c'è il commento. Di nuovo in diretta, scusate.
17-16 adesso il punteggio dopo il servizio in rete di Djugovac. Servizio affidato a Costalunga che ha servito su Longa. Petruziello, Carlotta Petruziello. 18-16. Servizio Lalla Bortoli. Battuto. Servito su Giusti. Ha provato Groff. Adesso ci prova Petruziello. - 19-16. Messaggio criptato che non ho capito. 19-16. Ancora Lalla Bortoli al servizio. Servizio su Costalunga. Zara. Ci riprova Groff. L'altra Djugovac. 20-16. Lalla Bortoli al servizio. Battuto. Ricevuto Costalunga. Zara. Groff. Difesa di Longa. Carlotta Petruziello. 21-16. Lalla Bortoli al servizio. Battuto. Ricevuto Giusti. Zara al centro. Senza muro. Costalunga. 17-21. Arriva l'ace di Pixner. Bortoli. Fatto di Petruziello che viene innescato. Monaco. Giugo. Murata Djugovac. Andiamo con gli spawn. No. Pensavo che Diego avesse chiamato il time out. Ha fatto richiesta di quanti time out gli fossero rimasti. Petruziello che concede una free ball. Pallonetto. Bortoli. Djugovac. Zara. Fredo. Quindi fa sotto la Trentino dell'Energia Argentario. 20-21. Time out sponsor.
Di nuovo in diretta dalla palestra delle scuole medie dell'Argentario. 21-20 a favore della Rotoplas Volano Volley. Truziello. - 22-20. Linda Djugovac al servizio. Mamma mia, sta aumentando sempre di più il freddo qui. Mamma mia. Sento qui dentro. Djugovac. Ricevuto giusti. Zara. Mura. Difende di Djugovac. Attacca Svetlana. Longa. 23-20. Mamma mia. Secondo me qualcuno ha spalancato le porte qua perché sta entrando un freddo. E poi a livello, non per buffarla, ma qua a livello giocatrici che noi possiamo metterci i cappoti, ma lì porelle, le ragazze non possono coprirsi più di tanto. Ecco, out. Qualcosa qui. Qualcosa qui. Posso mettere un via. Esatto. 24-20. Non c'è il tocco a muro. 24-20. Set ball Rotoplas. Djugovac ancora lei al servizio. Battuto. Ricevuto. Porta lunga. Ah! Svetlana. Sopra? No. Sì. No, per Croana che aveva fatto subito. No. Cambio. Flaminia Giusti lascia il posto a Caterina Lezzi. Battuto. Djugovac, Bortoli. Truziello, Murata. Da Groff. 22-24. Ancora Zara. Ricevuto Longa. E ecco. Netta sta portata. 25-22. Uno pari. Sponsor e torniamo benissimo al terzo set.
Un'altra volta. Sì, è che io devo stare purtroppo così. Di nuovo in diretta, inizia il terzo set alla scuola media argentaria. 1 pari il punteggio, 25-20 il primo, 22-25 il secondo. E inizia con un ace di Groff il terzo set, 1-0. Tra poco vi faccio il riepilogo dei punti. Bortoli. Svetlana, mani out di Svetlana. Primo punto del terzo set, Svetlana Longa. 1 pari. Pronta Carlotta Petruziello al servizio. Tutto. Zara. Groff. Ripeto, Giugovas, Bortoli. Petruziello. Taco out di Petruziello. 2-1. Palla difficile. Borto. Sperare il te. Svetlana. Murata. 3-1 Argentario. Proteste energiche di Mario Regolo Martinez per un'infrazione di quarto tocco non ravvisata dalle due arbitre. 3-1 comunque, possiamo dire. Grandi proteste, ma alla fine il punto è arrivato a Argentario, quindi non è. Jugovac. Ottima difesa di Groff, che però deve concedere la free ball. Ci riprova Longa. Ancora giù. Toccato. Sì. Infatti io ho detto, ho visto tremare la rete, ho detto perché non fischia. Serena Sfredo al servizio, 4-1 per l'Argentario. Battuto. Ricevuto Longa, Bortoli. Giuditta. Out. 5-1. Allora, vediamo i punti di squadra. 1 Giusti, 9 Groff, 3 Pickner, 10 Costa Lunga, 5 Zara, 3 Sfredo, 2 Alessi. 33 punti di squadra. Bell'attacco di Svetlana Longa, 5-2. 33 punti di squadra e 14 su errore della Rotoblast. I punti dell'Argentario e della Rotoblast invece: 5 Longa, 5 Martinez Volskic, 8 Giugovas, 3 Romano, 15 Petruziello, 3 Bortoli, 1 Ferrari. 40 punti di squadra, 5 su errore dell'Argentario. Sei a 2. Alessi al servizio. Battuto. Riceve Monaco. Longa. Jugovas. Out. Sette a 2. Forse Petruziello sarà un po' presa. Forse pensava che il tocco c'era. Però ad occhio non mi sembrava esserci il tocco. 7 a 2. Out. 7 a 3. Servizio out di Alessi. Pronta
Giuditta Romano al servizio. Giuditta. Zara. Punto vincente. Di Groff. Pronta Monica Costalunga. Battuto il servizio. Ecco. Tocca la rete. Non ho capito cosa diceva Picca. Non ho capito se è per il tetto. Torto. Longa in free ball. Andiamo con gli sponsor perché c'è il time out. Pronta Djugova ad attaccare, ma viene murata da Cori. Cambiato il centrale. Sempre Pisa. Sembrava un 6, sembrava a vederlo. Scusate, confusione mia. Pisner. Battuto Cos. Palla. 12-3. Riceve Djugovas. Bortoli. Cristiello. Già il tocco a muro. 13-3, massimo vantaggio. Più 10 punti. Servizio, Costa lunga, Djugovas, Bortoli. Servizio. 14-3. Sì, 14-3. Magari ribaltata da Civafu. Scusate, 4-13. Bortoli, servizio battuto. (4-14) a favore della Trentino Energia Argentario. (15-4) Ace.
È una debacle questo terzo set proprio, eh. Battuto. Monaco, Bortoli. Martinez Volskis. Ancora Djugovac al servizio. 5-15. Il punteggio. Battuto. Monaco. Disinnescato l'attacco. Martinez Volskis. È buono. 6-3, 6-15. Ludovica Martinez Volskis. a 15 allora. Col muro di Martinez Volskis. Servizio battuto. Prova Groff, pallonetto, difende Bortoli. Monaco. Svetlana Murata. Sei a 16. Monaco. Petruziello Murata. Monaco. Petruziello. Dara. Bortoli. Monaco. Petruziello. 17-6. Time out. Andiamo con gli sponsor. Nuovo in diretta. Ricomincia il terzo set. 17-6 per l'Argentario. Palla lunga. È andata anche bene qua. Martinez Volskis. 7-17. Battuto. In rete. 18-8. 18-7, scusate. Svetlana lunga. Bortoli. Giuditta. Giuditta Romano. 8-18 adesso. Bruziello. Zara. Entra l'attacco di Costa Lunga. Serena Sfredo al servizio. Ricevuto Longa, Bortoli. Bruziello. Monaco. Longa. Per il gol di Petruziello. Zara.
Costa lunga. (20-8) ormai questo set ha preso la via di Argentario, ma già da tanti punti prima in realtà, Medita Romano. 20-9. Svetlana lunga servizio. Ha toccato. Dugova. Non ha toccato. Ormai non ha toccato. Secondo me non ha toccato. 21-9. Djurgård, Bortoli. Djurgård. 21-10. Giudita Romano. Droff. Zara. Difesa della Rotoblas. Prova Djurgård ad attaccare. C'è la difesa. Martinez Volskis. Bortoli. Djurgård Murata. Bortoli subito. Battistoni. Giuditta. La difesa. Djurgård Murata. Truzziello. Djurgård. E arriva il punto di Costa Lunga. 22-10. Servizio out. 22-11. Bortoli del servizio. Rata. Zara ancora. Così. Petruzziello. Bortoli. Fa tutto. Arriva Ace. 13-22. Time out, sponsor. Che quando Volano l'Inter va male anche Volano. Per l'Inter. L'Inter l'ha vinto scudetto. Di nuovo in diretta. Scuole medie Argentario 22-13 per l'Argentario. Martine. Il ball.
Bortoli. Jugovac. 14-22. A 14. Pronta ancora l'alla Bortoli al servizio. Svetlana Longa. Jugovac. Martinez Volskis. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 15-22. Ancora Bortoli al servizio. Pistoni. Fredo. Punto. Groff, grazie. E adesso al servizio Pichner. 23-15. Jugovac. Bortoli. Petriziello. Mezzo al muro, Mezzo al muro qua. Fate in mezzo al muro. 24-15. Ancora Pitner col set ball. Battuto. Monaco con tanto impegno. Concessa la free ball per chiudere. Chiude qua. 25-15. Andiamo con gli sponsor. Torniamo per l'inizio del quarto set.
Allora, il primo punto è per l'Argentario. Ovviamente la Rotoblast adesso deve assolutamente vincere questo set per portare almeno la partita al tie break, se no l'Argentario si porta a casa l'intera posta in palio, cosa più che meritata. Djokovic! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Giudita Romano al servizio, vediamo i punti di squadra. Partendo dall'Argentario, 1 Giusti, 16 Groff, 5 Pisner, 17 Costa Lunga, Ace! Cinque punti Pisner, 17 Costa Lunga, 5 Sfredo, 4... No, scusate, 5 Zara, 4 Sfredo e 4 Alessi. 2 pari. Allora, i punti 52 punti di squadra per l'Argentario. E questo è un dato che fa riflettere. 20 su errori della Rotoblast. Bortoli, Djokovic, 3-2. Vediamo i punti di squadra del Volano. 7 per Longa, 9 Martinez Volskis, 11 Djokovic, 5 Romano, 16 Petruziello, 4 Bortoli e 1 Ferrari. 53 punti di squadra, 7 su errore dell'Argentario. Quindi 7 errori Argentario, 20 la Rotoblast. Pisner, tre pari. Pisner, out il servizio di Costa Lunga, 4-3. Non l'ho toccata io. Linda Djokovic al servizio. Zara. Tentativo d'attacco di Groff, che è vincente. 4 pari. Pisner al servizio. Battuto. Bortoli. Martinez Volskis. Cinque. Girarsi. Forse perché continua l'arco. Oh, non ho capito. Martinez Volskis. Servizio su Costa Lunga. Fredo. Di Carra addirittura gli ha detto alle ragazze che è inutile protestare, la palla era dentro. Cinque pari. Matilde Zara. Petruziello. Longa Murata. Vantaggio Argentario. 6-5. Carlotta Petruziello, 6 pari. Allora, 6 pari.
Ovviamente siamo al quarto set. L'unica volta che ho detto che è il derby terrentino è stato solo nella presentazione, però boh. Faccio... Io non l'ho mai pronunciato la parola derby. Petruziello. Battistoni riceve. Zara. Mani out di Groff. 7-6. 7 pari, scusate. No, 7-6, sì. Ancora Valgrove. Ace. 8-6. Groff. Battuto. Dugova. Pestato la linea. 9-6. Pestato la linea dei 3 metri di Dugova. Se non sono 25 gli errori, poco ci manca. Siamo 22. Abbiamo fatto praticamente un set solo di errori quasi. Più lunga. Udita, mani out che non c'è. Nettamente out. 10-6. Argentario scappa. Sta scappando via Argentario sta scappando via verso la vittoria del derby. Il vecchio battuto da Groff. Petruziello. Allora richiamo col cartellino all'allenatore per tutte le volte. 11-6. Allora, 11-6. Svetlana Murata. Monaco attacca Petruziello. Out. Time out sponsor. Nuovo in diretta dalla palestra delle scuole medie di Argentario, qua a Cognola. Punteggio di 12-6. Argentario vi ricordo che ha vinto il primo e il terzo set, ha rotto Blast in secondo. Parziali 25-20 il primo, 22-25 il secondo e 25-15 il terzo. Momento 12-6. In Argentario se vincesse questo set avrebbe vinto la partita con 3 punti. Svetlana longa, Bortoli, Jugovas in free ball. Jugovas a Murata. Chiara Groff al servizio. Tutto ancora su longa. Bortoli. Murata.
Svetlana pallonetto. Provato l'attacco Costalunga, Bortoli, Trucchiello. Giugovac, mamma mia cosa ha disinnescato Battistoni. Oh, non ha toccato. Quattordici a 6. Ricevuto Giugovas. Svetlana ha provato l'attacco ma c'è stata la difesa di Groff. Si prova con successo Costalunga col money out. 15 a 6. Time out sponsor. Nuovo in diretta. Pronto al servizio Chiara Groff per l'Argentario. Riceve Longa. Bortoli. Ancora Svetlana. Ci ha provato Svetlana. Oggi non si può dire che l'impegno non ce l'ha messo Svetlana oggi comunque. Bortoli, Petrucchiello, passa l'attacco, oh, finalmente 16 a 7, passato l'attacco. Longa al servizio, battuto su Groff, Zara. Bortoli, Giugovas Muratta, Petrucchiello, andava out questa e passa l'attacco di Costalunga. Pronta Pisner, battuto. Ace. No, non è Ace. Comunque Razzfredo, non Pisner, scusate. 8 a 17. Giuditta ci mette una pezza, però la palla è imprendibile per tutti. Fortunata anche l'Argentario con questo attacco, però hanno giocato meglio comunque, cioè non si può dire che abbiano rubato qualcosa o che abbiamo tanti demeriti nostri, degli errori, però Argentario ha giocato meglio, bisogna essere obiettivi. E questo ci possa servire da lezione per i prossimi incontri, soprattutto per il prossimo incontro che sarà il 15 febbraio all'Arena Biancorossa contro il Club Italia. Bortoli, Giugovas,
Innesca la bomba Costa Lunga. Prova a attaccare Costa Lunga. Muro praticamente zero. Servito Flaminia Giusti. Bortoli. Passa l'attacco Djugovac. 9-19. Pronta Martina Bortolotti per l'alla Bortoli. Probabilmente al servizio andrà Martina. Sugli ultimi tentativi per provare. Bortolotti. Servizio su Groff. Attacca Costa Lunga. Un tocco che non c'è. Out l'attacco. 10-19. Ancora Martina Bortolotti al servizio. Battuto. Ricevuto Costa Lunga. Zara. Pisner. Longa. E Monaco dall'altra parte. Battistori. Attacca subito Pisner. Djugovac. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Attacco vincente di Costa Lunga. 20-11. Sì. Infatti continuo a dire Costa Lunga, Costa Lunga, Costa Lunga. Infatti ho detto, no, bravi. Costa Lunga al servizio. Riceve Monaco. Bortolotti. Djugovac. Niente, a noi il tetto non vuole farci una benedizione. Portata di Bortolotti. Doppia di Bortolotti. 21-11. E il set di errori l'abbiamo raggiunto. Servizio di Costa Lunga su Djugovac. Longa. Zona di Petruzzelli, impossibile arrivarci. Zara. Attacco out. Mani out di Groff. 22-11. Bortolotti in bagger. Zona Djugovac. Passa l'attacco di Djugovac. 12-22. Djugovac, servizio battuto. Palla lunga. Bortolotti. Cruziello. Attacco vincente. Costa Lunga. Che te lo dica fa? Costa Lunga. 26 punti. Tanta roba oggi Costa Lunga. a 12 allora. Pisner. Difficoltà Djugovac in ricezione. Petruziello. Difficile questo attacco anche per Raccarli. E poi arriva Groff a appoggiarla. 24-12. 12 match ball per la Trentino Energia Argentario, che è a un patto dal vincere il derby e prendersi anche la rivincita con lo stesso risultato, perché anche all'andata era finito 3-1 per il Volano Volley. Questa volta però per l'Argentario. E infatti eccolo qua.
Prestazione da dimenticare per la Rotoblat che viene sconfitta con merito 3-1. Ci rivediamo sabato 15 febbraio all'Arena Biancorossa con la terza giornata di ritorno contro il Club Italia. Grazie Andrea Zeni, grazie Silvia Briani. A tutti voi l'augurio di una buona serata. Quante cose